Eccoci pronti con la partenza di gara 1 dell'International GT Open da Barcellona, con la pioggia che continua a farla da protagonista, difficili fasi in curva 1 con Sidler che finisce in testa coda, mentre anche Fabrizio Crestani perde un po' di posizioni dalla pole position, va così a crearsi un po' di traffico nella fase centrale. La ripartenza della corsa dopo una safety car per recuperare le vetture incidentate vede la BMW perdere clamorosamente posizioni, con Gonda che era arrivato addirittura sino al terzo posto. Pista che va lentamente asciugandosi, al cambio pilota diventa fondamentale dunque decidere se montare gomme rain o slick. Questo longboard del sorpasso subito da Daniel Perez Compank nei confronti della McLaren di casa Theo Martin, questo errore costa a Chavez la possibilità di lottare per la vittoria assoluta, con invece il sorpasso di Loris Spinelli ai danni di Miguel Ramos. Gomme slick per i primi due, col contatto che manda in testa coda Grenier, anche lui su slick, e Chavez, 10 secondi di penalità che non toglieranno però il pilota portoghese dal podio. Questo invece è il dritto di Spinelli che gli fa perdere la leadership virtuale a favore della McLaren di Andres Saravia. Poi il doppiaggio finale ai danni di Kodair che costa a Saravia la vittoria per questo bellissimo sorpasso inanellato da Spinelli, che regala la prima vittoria al team Antonelli insieme a Riccardo Agostini.